moto di spampi nascosta adesso quando la ve quando non la vede più secondo me mi sgama subito vediamo come l'ho appoggiata vediamo cosa dice quando non la vede più si ho capito la fa da un chilometro figaro te non hai ancora fatto niente è stamattina tanto sono in riserva non hai di finita la ventina non ho ancora fatto niente ma sono in riserva vediamo che ti seguo fammi vedere no dite che c'è l'ultima zona che c'è l'ultima zona è sparita la moto di spampi è sparita la moto di spampi adesso vedrai che scena dai dai che c'è l'ultima che se no andiamo l'ultima una dopo basta una ancora dopo basta l'ultima qua arriva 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 anche lele l'ultima ti segue ti segue oh che bestia quando fai steccolo cazzo che mi fai spaventare ormai esci diritto ma dagli se ti si ferma lì che ti si spegne prima che c'è giù dietro no te la tira in testa figaro quando ormai sei impiccato dagli e scappa fuori figaro a te mi fai stremi cazzo l'ultima Lele dopo basta te è sparita la moto di Spampi non c'è più la moto l'aveva parcheggiata lì dove c'era Luigi non c'è più non mi casato io non so niente io ero a filmare Spampi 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 fagliela vedere basta fagliela vedere che fai prima allora allora fagliela vedere che fai prima che fai prima fai prima non c'è più è che fai prima è che fai prima dai spazi fai vedere te non ci fa dai fai la balla e basta bravo zona del serpente come sempre dai spapi vieni su cazzo e la non si vede il schema non si vede è dietro il quad ma il belomè sarà talmente precisa che non si vede andiamo non si vede non si vede no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma come hai fatto? Ah già, tu l'hai già fatta due volte. Ma perché devo rubare due volte? Se volete che mi rompe il culo basta che fate finta di niente. No, io sto filmando. Tu fai finta di niente perché sei sempre tu l'autore. Dove cazzo hai messo la moto? Non l'ho portata io la moto oggi. Come la moto? Ce ne sono quanti te? No, io non l'ho mica portata io oggi. Mi dici a me dove ho messo io la moto? Tutte seghe sono. Ci mancherebbe. Tutte seghe. Però non l'ha vista. Si sentiva sola. Cazzo è arrivato e ha detto a chi è che gli spacco il culo? La moto non è più il cazzo. Oh, è lui che è andato là. L'unico che mi batte è quello lì. È lui che è andato là. L'unico che mi batte è quello lì. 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 A casa, a casa, a casa, a casa. A casa. Eccolo quello che dico anche io ormai anch'io dico così non si alza più un cazzo